Il mio principe è qui Chi è quella ragazza? È tardi, altezza? Ti amo, Bloom Non dimenticarlo mai! Ora vi ho in pugno! Sento avvicinarsi il potere del fuoco del drago Tranquilla, sarò tutto come prima Con qualche piccola responsabilità extra Proteggere il proprio mondo La felicità di tutta la popolazione Piccole cose, insomma Non lasciarmi anche tu! Ho una notizia per te, Bloom Vieni a Roccaluce La mia maschera Adesso è tua Seguitemi! Tue padre, Reoritel, deve aver protetto la biblioteca Costruendola sopra un rapace gigantesco Chiamato Rock Come dico sempre Da un grande potere Deriva una grande popolarità Aiuto! Dimmi! E allora tenetevi forte Furia di drago! Ogni chiave è alla sua porta Ogni chiave è alla sua porta La principessina Winx Club La magia al cinema Yuhuu! C'è nessuno? Niente peggio di un centro commerciale di lunedì